Per l'accenno sinistro, per l'accenno sinistro, per l'accenno 3, gira, sporca, per l'accenno 4, chiude, al cartello sinistra 4, 150, al cartello destra 4, gira, per destra 3, tieni, per destra 3, 100, al rosso, sinistra 3, gira, per destra 5, 200 Al cartello 3, sinistra 3, chiude, 150, Cican sinistra, destra 4, taglia, per sinistra 3, per destra 3, taglia, per destra 5, alla Zebra, sinistra 4, lunga Destra 3, per sinistra 4, 50, cartello doppio, destra 5, per accenno sinistro, alla Zebra, sinistra 1, per destra 3, per sinistra 5, per destra 5, per destra 3, diventa 4 50, accenno destro, per sinistra 4, per destra 4, taglia, per sinistra 5, per destra 5, taglia, per sinistra 4, per sinistra 4, per destra 5, lunga, 100, alla ruggine Sinistra 4, più, 100, sinistra 5, destra 5, taglia, 50, Cican sinistra, sinistra 5, due tempi, per destra 4, 30, tornante sinistro Per tornante destro, 100, sinistra 5, al Piri, destra 4, per ritarda, destra 3, chiude Per destra 5, per destra 5, per destra 5, 50, finare il sinistra 3, 100, al Piri, destra 3, chiude, taglia, per tornante sinistro 100, al Piri, sinistra 5, lunga, per tornante destro Accenno sinistro, per destra 5, 100, sinistra 5, al cartello, sinistra 5, 150, cartello grande, destra 5, 100 Alla ringhiera, destra 2, lunga, 150, destra 4, 200, sinistra 4, lunga, lunga, chiude 200, 200, sinistra 5, 100, destra 4, diventa 3, per tornante sinistro Per destra 5, 50, al cartello, sinistra 5, per destra 5, 300 Al cartello di giallo, destra 5, 200, destra 5, lascia, per destra 4, per sinistra 5, per destra 4, per destra 4, per sinistra 5, per sinistra 3, per destra 4, 50, sinistra 3, gira Per destra 5, per destra 5, 50, sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 3, per sinistra 3, chiude Al cartello, al cartello doppio, destra 5, al cartello doppio, destra 5, 30, sinistra 3, per destra 3, per sinistra 4, 100, destra 5, diventa 4, al rosso 1are, per 100, al cartello, sinistra 5, per sinistra 5, per sinistra 5, 30, sinistra 5, per destra 3.. Sinistra 5, 150, destra 5, 50, Shikam destra, destra 5, 20 alle ruote, destra 3 più, per sinistra 4 meno, per destra 5, 50, accenno destro, per sinistra 2. 30, destra 3, taglia, per sinistra 5, 100, Array, destra 5 lunga, per sinistra 3, impeccabile!